Seconda corsa, una prova per femmine di 3 anni, non vincitrici di 3.000 euro in carriera. Non corre con il numero 4 Ginevra Princess, quindi rimangono in 10. All'1 Jeffy Cole, 2 Guarana HP, 3 Gesemu Rosa, 5 Gina Matley, 6 Georgette, 7 Grace Spitz, 8 Guess Kampf, 9 Ginevra Gual, 10 Gloria Caff, 11 Grazia Big F. Favori divisi tra Jeffy Cole e Gesemu Rosa, loro i più attesi. Macchina che inizia a prendere velocità. Partiti. Con la velocità da parte di Gesemu Rosa che prova ad andare al comando, perde però la camminata, deve riprenderla in mano Maurizio Cheli. Rimane così al comando Jeffy Cole, di fuori Gesemu Rosa, poi in corda Grace Spitz, partita benissimo dalla seconda fila ed è già seconda in corda. Di fuori Gesemu Rosa, poi cerca un posto allo steccato anche Guarana HP, che sembra poterlo trovare alle spalle di Ginevra Gual, mentre il volo in terza corsia da parte di Grazia Big F che punta in avanti, va su Jeffy Cole, parziale di Grazia Big F che ha girato il gruppo dopo 400 in 31, sopravanza ma non passa Jeffy Cole, e così Jeffy Cole in vantaggio, di fuori Grazia Big F, in corda Grace Spitz, poi ancora Ginevra Gual che precede Gesemu Rosa al largo, Guarana HP in corda, 46,3 i primi 600 di gara. Sotto le tribune continua in vantaggio Jeffy Cole con a destra Grazia Big F, alla corda sempre Grace Spitz, in seconda pariglia Gesemu Rosa, 800 metri in 1,2 e si va sulla piegata di destra con lo schema di gara che ora si è cristallizzato con 5 cavalli un po' avanti agli altri. E sono Jeffy Cole insidiata all'esterno da Grazia Big F, in corda Grace Spitz, mentre Gesemu Rosa accusa ancora qualche problema di andatura. Poi Ginevra Gual cerca di muoversi dalle retrovie Guess Kampf. Intanto sulla retta opposta Jeffy Cole prosegue in vantaggio, sempre nella sua scia Grace Spitz, di fuori Grazia Big F, poi Gesemu Rosa. Sulla curva di sinistra accelera Jeffy Cole che è sempre inseguita da Grace Spitz all'ingresso dell'addirittura d'arrivo. Jeffy Cole in vantaggio, Grace Spitz prova a spostare, poi Grazia Big F in vantaggio, Jeffy Cole ci prova, Grace Spitz si difende, Jeffy Cole nel finale vince su Grace Spitz, al terzo posto Grazia Big F. 1:16,5 il ragguaglio cronometrico per il percorso di testa vincente di Jeffy Cole. Antonio Simioli per i training di Niccolò Iovinella, colori della scuderia Jumping. Un altro successo per la figlia di Nada Sheba che conferma la crescita, vince in cost to cost a media di 1:16,5, 1:7,11 in numeri l'arrivo della seconda.